sicurezza è diventata una parola molto usata e dal significato non sempre comprensibile. Siamo sicuri? Quando usciamo di casa, siamo sicuri di tornare indenni, miracolati, intendo tra virgolette, dal traffico sempre più caotico e dalle 1000 auto sempre più senza assicurazione? Siamo sicuri quando ci giungiamo da piuttosto che una nuotata nelle acque difficilmente limpide della nostra Liguria? Siamo sicuri che il nostro vicino di casa, piuttosto che i nostri familiari, siano allineati con il nostro pensiero di persone incapaci di rendere insicura la loro quotidianità, la loro vita di tutti i giorni? Gli interrogativi potrebbero non dare risposte precise a nessuno. Viviamo di incertezze più che di certezze e la sicurezza è uno di quei fattori che più di altri oggi ci si deve preoccupare. Il mondo è ancora di più lo spionaggio. Non siamo più ai tempi di Mata Hari piuttosto che a quelli più recenti degli agenti segreti alla 007. Oggi chiunque può mettere in pericolo la nostra sicurezza personale, nazionale e globale. Le spie, come quelle finite nella rete degli investigatori ieri, e si celano proprio tra i vicini di casa, tra gli amici, tra gli insospettabili, che magari frequentiamo spesso raccontando loro le nostre debolezze, le nostre virtù, i nostri segreti. E così la sicurezza va a farsi benedire, mentre le spie si moltiplicano e si disseminano in ogni angolo della terra. I metodi per spiare, per mettere in gioco la sicurezza, sono molteplici. C'è il computer in prima linea, con la posta elettronica diventata ormai di uso comune, ma ci sono anche arrivi e partenze di gente sconosciuta, mai identificata, che fa il bello e il cattivo tempo proprio con la nostra sicurezza. A Savona hanno scoperto matrimoni di comodo tra straniere e donne italiane pronte a vendere il loro stato di nubile per una manciata di banconote. È sempre stato uno dei metodi per accelerare, attraverso il matrimonio combinato, il permesso di soggiorno. Ad ogni modo, anche questi metodi mettono a rischio, a grave rischio, la nostra sicurezza. A proposito di matrimoni combinati, ci viene in mente il Bachelet, il sensale di matrimoni del Piemonte, colui che combinava le nozze tra ragazze del sud, povere e ignoranti, con i contadini delle Langhe, muli da lavoro che non riuscivano neppure a trovare il tempo per corteggiare una ragazza. Erano matrimoni combinati, non come quelli scoperti a Savona. Loro, i personaggi dei Bachelet, si incontravano e, se si piacevano, si sposavano per vivere felici, contenti e in sicurezza.